Benvenuti a Torino Web News. Questa settimana siamo alla GAM, Galleria d'Arte Moderna e Contemporanea, dove pochi giorni fa è stata inaugurata la grande mostra dedicata alle opere di Nicola De Maria. Pittore torinese d'adozione, molto conosciuto nel mondo, individuato da Achille Bonito Oliva come uno dei 5 esponenti della cosiddetta transavanguardia. Andiamo a scoprirlo insieme. Una grande antologica che raccoglie oltre 300 opere di De Maria realizzate dagli anni 70 fino al giorno d'oggi, arricchita da alcune opere come quella che vedete alle mie spalle, create apposta dall'autore per questa esposizione. Un'opera muraria di dimensioni imponenti, intitolata Testa dell'artista cosmico, universo senza bombe, 2 carte di grandi dimensioni a dimostrazione di come anche il lavoro su carta adattato agli ambienti sia per De Maria parte fondamentale del suo percorso e alcune pitture parietali. La mostra è articolata nel rapporto tra il disegno e lo spazio dipinto, la fragilità della carta e la monumentalità della parete, in un costante dialogo dimensionale dove il canto del disegno si confonde nella musicalità della parete. Il disegno è per Nicola De Maria non solo la genesi di tutto il suo lavoro artistico, ma quasi assume vita autonoma, carico di spiritualità che scaturisce direttamente dal colore. Nel 1990, in un testo per il catalogo della mostra presso il Saarland Museum di Saarbrücken in Germania, scrive in proposito: «I miei disegni, che sono bandiere della gioia e della forza, suonano le campane, fugge l'infelicità del mondo. I miei disegni sono fiori magici, usignoli fatati». I lavori in mostra provengono da importanti collezioni museali e private e da gallerie internazionali. Alla GAM è inoltre visibile un nucleo di opere inedito provenienti dall'archivio dell'artista e una selezione di lavori da molto tempo non più esposti al pubblico o per la prima volta presentati in Italia in un'istituzione museale. E adesso, come sempre, uno sguardo agli appuntamenti d'arte e musica dei prossimi giorni. Al campus Luigi Einaudi è ancora visitabile fino al 29 giugno la mostra E Visioni, il carcere raccontato in pellicola, collage e graffiti. Già esposta all'Università di Bari e alla Castiglia di Saluzzo, la mostra offre una selezione di locandine cinematografiche di film a tema carcerario, cosiddetti prison movies, curata da Claudio Starzotti e Guglielmo Siniscalchi, una mostra che spazia dai primi anni 30 del secolo scorso fino ai giorni nostri, offrendo una panoramica suddivisa per capitoli tematici che ricostruisce tutte le disseminazioni e le contaminazioni visive del genere cinematografico prison movie, cercando di coniugare la curiosità del cinefilo all'interesse del giurista. E la mostra comprende anche un calendario di eventi. Vi segnaliamo quello di venerdì 28 giugno alle ore 21, Metafisica della prigionia, un reading scenico dei maniaci d'amore. Continuiamo con la musica classica. È di scena in questi giorni il Festival Beethoven. Vi segnaliamo gli appuntamenti del 28, 29 e 30 giugno. Quello di venerdì 28 giugno impegna l'Orchestra Sinfonica Nazionale della RAI, diretta da Juraj Valchua, nella sinfonia numero 2 in Re maggiore opera 36, la numero 8 in Fa maggiore opera 93 e la numero 7 in La maggiore opera 92. 29 giugno Orchestra Filarmonica di Torino, diretta da Christian Benda, con il pianoforte di Leonora Armellini e il trio Johannes, composto da Francesco Manara al violino, Massimo Polidorio al violoncello e Claudio Voghera al pianoforte. Concerto numero 1 in Do maggiore per pianoforte orchestra opera 15 e concerto in Do maggiore per pianoforte, violino, violoncello e orchestra opera 56, triplo concerto. Domenica 30 giugno ancora l'Orchestra Sinfonica Nazionale della RAI, sempre diretta da Juraj Valchua, nella Sinfonia numero 6 in Fa maggiore opera 68, la celeberrima Pastorale, e Sinfonia numero 5 in Do minore opera 67. Chiudiamo con la musica leggera. Tornano a Torino i Muse, lo fanno venerdì 28 e sabato 29 giugno allo Stadio Olimpico, mentre il 30 giugno al Groove Village tornano i Sud Sound System. E anche per questa puntata è tutto. Vi ringraziamo per averci seguito, ringraziamo la Galleria d'Arte Moderna e Contemporanea per averci ospitato e come sempre arrivederci dalla redazione web della città.